Benedica a tutti. Cominciamo questa puntata numero 99 di Stupor Mondi con un servizio di Salvatore Ceminata. Supra le tragedie che sempre più spesso succedono in Italia con la venuta del malo tempo. Perché ogni volta che succedono queste sciagge si va a cercare il rimedio quando ormai è troppo tardi? Quello che succedì in Sardegna lo passato 18 novembre è cosa che capita più spesso. L'alluvione che interessava l'isola provocò 16 morti e intrachiste 4 carose e in una sola giornata caderono 450 ml di acqua, praticamente chi da cagata in 6 mesi, e lo scenario che si vitti era per davvero incredibile. Strade che parevano fiumi che parevano mare, case desciute e persone disperate che avessero cancellata la propria vita antannente. E questa è solo l'ultima di tante tragedie che siamo abituati a sentire purtroppo più spesso in tali ultimi anni. Messina in talo 2009, 2010 in Veneto, talo 2011 la Vota delle Marche, delle Cinque Terre, di Genova e Arrera e Messina, 2012 Toscana, 2013 Taranto e appunto la Sardegna. E puntualmente ogni anno, nelle vicinanze di questi eventi, vengono fuori le date che ne ricordano la fragilità della nostra Italia. Ogni anno si scarisce chi le comuni italiane a risico sono chiossate 6.000, che quasi 6 milioni di persone vivono in zone a alto rischio idrogeologico, che in 50 anni il popolo italiano ha aumentato del 24% e che ha aumentato magari lo territorio interessato delle costruzioni abusive. Che dalla fine della guerra fino a oggi, frane e alluvione ne costarono chiossate 60 miliardi di euro, quando invece per mettere in sicurezza le zone a rischio ne avessero servuto più picca 40 miliardi. Tutto il popolo è sediato di sentire sempre le stesse cose, non ne può più di essere in lutto ogni 2 e 3, è sediato di sentire parlare di tragedie e di morti. E le date parlano chiaro, avessimo potuto sparagnare 20 miliardi di euro, ma chi lo cacchio sa interessa è che si avessero potuto salvare vite umane, se solo si avesse fatto la giusta prevenzione. La chiamano prevenzione da cosa che si avesse a fare per prevenire appunto sciagge come queste. Certo lo tempo non si può comandare, ma fare rispettare le regole, evitare le condonazioni edilizie, evitare che si costruisce vicino alle ciumi o in tali zone a rischio, con lo benestare delle autorità, evitare di spendere denaro pendenti o per cose per le quali non si avessero a spendere. Queste sì che sono cose che si possono evitare e per evitare allo stesso tempo e soprattutto sti tragedie. Date allarmanti, chi di uno studio dell'Università di Messina che esaminava lo sangue e l'orina di una poco di carosi dei comuni di Lavadde di Lomela. Vediamo insieme allo servizio di Cravablesi. Sicilia, terra amata quanto violata per i troppi interessi economici, e lo caso come a Gela di Lavaddi di Lumela, una zona di Lumissinisi che comprende 10 comuni, unì e presenti una sequenza impressionante di imprese industriali, tra questi la raffineria mediterranea di Milazzo e Terna, lo grandi operatori per le trasmissioni dell'energia elettrica. Di uno studio tenuto dall'Istituto di Tossicologia dell'Università di Messina, insieme con le organizzazioni mondiali della sanità, ha cansato proprio in Tastiglione della Guardia di Finanza, incaricata della Procura. Infatti si vitti canta lo sangue e gli orini di 150 picciuttelli della zona si trovarono grandi quantità di cadmio e altri metalli pesanti e spaventose anomalie in tali organi genitali. In verità, i residenti anni che denunziano l'alta incidenza di malattie imputate ai livelli di contaminazione atmosferica e elettromagnetica, con ricaduti devastanti sopra il territorio, sia sotto il profilo economico, in quanto la quota di beneficio è praticamente insignificante, sia sotto il profilo sociale, per imposizioni di limiti che impediscono altre forme di sviluppi, oltre che incidere in modo rilevante allo degradamento fisico e dell'ambiente in una delle zone più belle dell'isola. E mentre la procura indaga, un gruppo di cittadini e amministratori della zona manifestarono il 29 di novembre davanti al Palazzo Reale in Palermo per dire no alla costruzione di un elettrodotto tra Sicilia e Calabria, sovra lo quali indaga il governo regionale annunziando ispezioni per alcune verificazioni.
Lo passato 17 di novembre fece 25 anni della nascita del film Cinema Paradiso di Giuseppe Tornatore. Vediamo sul servizio di Fonso Genchi. Lo film Nuovo Cinema Paradiso di lo direttore Bariotto Peppuzzo Tornatore, quando uscì la prima volta in Italia, non ottenne successo di pubblico. Forse perché era troppo lungo, durava quasi 3 ore, o forse perché la scena dell'incontro di Granni, cioè Totò e Elena, che poi venne tagliata, levava equilibrio alla storia. La versione internazionale definitiva, che dura 2 ore e 1 minuto, firriò per tutto il mondo con milioni di spettatori che restarono entusiasti. Alfredo è bellissimo! Un cinematografo! Lo film, nella versione definitiva, vincì un tanti altri premi, magari il premio Oscar per il meglio film straniero dal 1990. Con l'occasione di questo 25° anniversario della conosciuta, durante il periodo natalizio, Cinema Paradiso torna in tali sale cinematografiche di tutto il Regno Unito e a così le giovani inglesi delle nuove generazioni hanno la possibilità di insaporire le emozioni che questa storia siciliana, che è pure storia dello cinematografo, riesce a trasmettere grazie alla superba direzione di Tornatore e alle stupende musiche di Ennio Morricone. Questo è tutto per questa puntata. Ne vediamo alla prossima. Salutiamo!